Algia crepa sberciata nel groviglio di sguardo ottuso, piega sgualcita nella barricata di pensiero abbottonato, nicchia, ispida nel paradigma di grido confuso, saliva incollata nella mestizia di attimo sfuso, unghiata, ritorta nel sentore di abbraccio palpitante, struggimento deglutito nel respiro di odore sfiatato. Annunciazione squillata nella speranza di volontà tenace, algia, fessura di mancanza, algia, spreco di amore, algia, convocazione di te.